Oggi creiamo un'animazione con Procreate. Ciao a tutti, vi do il benvenuto e il bentornato sul mio canale. Come vedete dall'inquadratura questo è un tutorial e ho deciso che questa sarà l'inquadratura per tutti quanti i tutorial e oggi vediamo come possiamo creare un'animazione usando Procreate, che generalmente si usa per disegno e illustrazione, ma in realtà è perfetto anche per piccole animazioni, a patto che queste siano corte. Dobbiamo aprire Procreate e dobbiamo creare quello che sarà il nostro nuovo progetto. Io come formato di solito uso il formato di YouTube, i 16 noni, che corrispondono ai 1920 x 1080 megapixel. Eccoci qui. A questo punto si presenta il nostro foglio, come si presenterebbe normalmente per un'illustrazione, ma noi dobbiamo creare un'animazione. Allora clicchiamo sulle impostazioni, andiamo nella sezione Canvas, io ce l'ho in inglese e in italiano, onestamente non so che cosa vi viene scritto, magari può essere pure uguale, e abbiamo l'assistente animazione, nel mio caso Animation Assist, ma comunque è sempre lo trovate con un nome analogo a assistente dell'animazione, cose di questo tipo, e lo attiviamo. Possiamo notare nel preciso istante nel quale l'abbiamo attivato che qui sotto è comparsa una barra. Questa è la nostra, possiamo chiamarla barra di navigazione all'interno della nostra animazione. Succede ora che se noi vogliamo aggiungere un frame e possiamo farlo direttamente dalla barra qui sotto, ci aggiunge giustamente un altro frame della nostra animazione. Però normalmente quando noi facciamo delle illustrazioni, disegniamo, possiamo utilizzare diversi layers. Quindi in questo caso, se supponiamo di essere nel nostro primo frame e aggiungiamo un layer, la cosa che normalmente dovrebbe succedere è che ci aggiunge uno strato per poter disegnare. Ad esempio, se noi qui sotto vogliamo disegnare lo sfondo e supponiamo di aver disegnato così un pochino dell'erba, quando noi aggiungiamo un altro layer perché magari vogliamo disegnare un albero oppure il cielo, dovrebbe aggiungercelo sopra. Ma una volta che noi l'abbiamo aggiunto, possiamo notare che non ha aggiunto un layer, quindi uno strato, al nostro disegno, alla nostra animazione, ma ha aggiunto un frame. Quindi come possiamo fare noi per poter usare comunque tutti quanti i vari strati? Grazie alla nuova funzione, credo che sia una nuova funzione, noi penso sia sempre stata su Procreate, quella di poter unire e raggruppare i diversi layers. Come si fa? Semplicemente noi teniamo premuto e ci spostiamo sopra al layer che vogliamo raggruppare. Abbiamo creato un nuovo gruppo. Questo gruppo possiamo ad esempio rinominarlo e lo chiamiamo background, perché magari vogliamo usare questo come sfondo poi per tutti quanti i frame o quasi. Nel momento nel quale noi l'abbiamo raggruppato, possiamo notare nuovamente nella barra di navigazione in basso che i nostri frame si sono ridotti a 1, mentre prima erano 2. In questo caso, se noi usciamo dal nostro gruppo di layer che abbiamo creato e ne aggiungiamo uno, ci aggiunge comunque un nuovo frame. E se noi a nostra volta vogliamo raggrupparlo ancora, dobbiamo metterlo all'interno del gruppo background che abbiamo creato. E così i frame si riducono di nuovo a 1. Ma non solo, questa funzione di Procreate, quella di poter creare le animazioni, ci permette di fare una cosa che è molto interessante. Se noi aggiungiamo qualche frame giusto per mostrarvi come ci possiamo muovere anche all'interno poi della nostra animazione, decidiamo che questo vuole essere il nostro sfondo per tutta quanta la durata dell'animazione, non ci resta far altro che tenere premuto sul primo frame e possiamo impostarlo come background. Noi lo impostiamo come background e nel momento nel quale noi andiamo ad aggiungere un frame nuovo, questo frame continuerà a tenere il pattern che avevamo creato come background, quindi impostandolo all'inizio. Potete anche vedere che
si presenta una linguetta azzurra. Questa linguetta azzurra indica che questo non è un frame, ma è il nostro background di partenza, quindi se noi ci spostiamo sopra di esso e ad esempio vogliamo disegnarci qualcosa così, dobbiamo dirglielo che noi siamo nel background attualmente e possiamo continuare a disegnare. Adesso facciamo velocemente un piccolo sfondo giusto di partenza per iniziare a fare tutta quanta la nostra animazione. Eccoci qua, allora questa è la nostra base, quindi ciò da cui noi partiamo per poi creare tutta quanta la nostra animazione. Abbiamo tutti quanti i nostri frame che appunto sono tutti quanti uguali e tutti quanti presentano questo sfondo e adesso vogliamo andare a disegnarci sopra qualcosa, vogliamo che accada qualcosina. Allora cosa facciamo? Ci posizioniamo sul nostro primo frame che ci evidenzia come frame 2 perché il primo in realtà l'abbiamo nel nostro background e qui noi andiamo a disegnare. È importante sempre stare attenti a essere nel layer giusto e nel frame giusto quando disegnate per evitare particolari disguidi. Ora noi vogliamo magari disegnare il sole che sorge e ci posizioniamo nel nostro primo frame che sarà il nostro frame 2. In realtà il nostro frame 1 ma questo sarà la prima cosa che succede quando sorge il sole è che la luce inizia a cambiare. Prima illumina le nuvole, poi illumina tutto quanto il cielo. Allora, cosa facciamo noi? Mettiamo un pennello, poi ognuno usa i pennelli che preferisce, eccetera. Io ovviamente vi porto solamente quella che è la mia esperienza, quello che faccio io. Eccoci qua. La luce del sole quando sorge è un pochino sull'arancione, sul rosa, inizia a tingere le nuvole un pochino di questi motivi. E quindi noi aggiungiamo qualche sfumatura che all'inizio sarà solamente in basso e ci spostiamo al frame successivo. Cosa succede? Quando andiamo sul frame successivo possiamo notare che ci ha cancellato quello che noi abbiamo fatto prima. Quindi questo significa che noi dobbiamo duplicare questo frame in modo tale da poi poterci lavorare in seguito. Questi frame li cancelliamo un attimo perché li avevo creati prima per mostrarvi come si lavora sulla barra di navigazione. Quindi questo frame lo duplichiamo, vediamo che qui sotto nella barra ce lo aggiunge e continuiamo a lavorarci, continuiamo ad aggiungere la nostra luce che si intensifica e ancora lo duplichiamo e andiamo avanti, ci aggiunge sempre nuovi frame successivi. Adesso cosa succede? Che anche il cielo inizia a cambiare colore e quindi abbiamo bisogno di sovrapporre un frame ad un altro. Noi ne aggiungiamo uno che ci dice che aggiungiamo un layer, noi lo uniamo, quindi andiamo a creare un gruppo qui sotto e iniziamo anche a cambiare il colore del cielo. Adesso, se noi vogliamo continuare a disegnare sulla nostra animazione partendo da quello che abbiamo già fatto, dobbiamo duplicare l'intero gruppo e non soltanto uno dei due layer. E poi noi scegliamo su quale dei due continuare a lavorare eventualmente. Eccoci qua, adesso aggiungiamo un elemento ancora nuovo che sarà il sole che sorge. Una cosa che potete fare nell'animazione, ad esempio, ora io voglio che il sole salga, man mano un pochino salga il sole. Allora cosa possiamo fare? Avendo noi fatto un layer apposito solamente per il sole, possiamo posizionarci sopra, selezionarlo con la freccetta e qui possiamo spostarlo nella parte dove vogliamo. Dietro, grazie alla funzione Onion Skin che è presente di default, vediamo dove era posizionato prima e quindi possiamo alzarlo
leggermente e proseguire così, alzandolo sempre man mano un po' di più. Qui ad esempio duplichiamo il layer, così andiamo sul sole e lo alziamo. E poi lo si può sempre modificare. Se avete dimenticato di aggiungere qualcosa come le ombre potete farlo poi in seguito. A me piace anche selezionare un elemento in modo che io traccio il movimento che farà poi quel determinato elemento all'interno della mia animazione e poi modifico, aggiungo tutte quante le ombre. Insomma, qui dipende molto, è molto soggettivo, dipende come poi voi vi trovate bene a lavorare. Ecco, in questo caso io ho sbagliato, ho aggiunto semplicemente un layer e quindi non mi ha duplicato tutto quanto il gruppo. Se vi succede potete anche capire a quale layer siete, perché c'è un numero limitato. Infatti per questo dicevo che va bene per animazioni corte, perché il numero massimo di frame che noi possiamo avere, ma i frame si sommano anche ai layer che noi possiamo avere in totale, mi pare 264, quindi potete capire che o creiamo molte animazioni piccole o difficilmente possiamo creare un'animazione molto grande. Poi se voi avete trovato modo invece di modificare il numero di frame e di layer complessivi che vi garantiscono di poter creare un'animazione, fatemelo sapere, perché mi tornerebbe molto utile, al posto che usare un'altra applicazione, dato che con Procreate mi trovo veramente molto bene. Eccoci qua, se non sappiamo bene adesso come procedere, vogliamo capire a che punto siamo della nostra animazione, ci basta far altro che schiacciare il tasto play qui sotto e vediamo tutta quanta la nostra animazione, la riproduce in continuazione. Noi possiamo dalle impostazioni impostare anche l'opacità dell'onion skin, quindi vedere fino a un tot di frame prima, diciamo, dipende quanto onion skin vogliamo, e il numero di frame che vogliamo nell'onion skin, questo forse avrei dovuto mostrarvelo prima. Ora l'animazione in loop noi possiamo metterci one shot, quindi ce la mostra una volta sola quando noi la premiamo. Possiamo modificare i frame per secondo. Ora proviamo a riprodurla. Eccoci qua, la nostra animazione che è meno fluida, però è un pochino più lenta. Ok, un'altra funzione che abbiamo, ora guardiamo di nuovo l'animazione, possiamo scegliere se velocizzare alcuni frame oppure no. Mettiamo caso che noi vogliamo rallentarne alcuni, ad esempio qui quando apre e chiude gli occhi nella nostra animazione è molto veloce. Allora noi cosa possiamo fare? Possiamo mantenere questo frame, possiamo mantenere la durata, ci posizioniamo sopra, ci clicchiamo sopra e possiamo modificarne la durata, aggiungendone un frame e qui ce lo mette in grigetto più scuro. Ad esempio, vediamo se è abbastanza rallentato oppure no. Bene, ora proviamo a riprodurre di nuovo la nostra animazione e vediamo se ci va bene la velocità con la quale accadono tutte quante le cose. Ecco qua, molto meglio. Molto meglio, però la cosa che vorrei io è che questo durasse ancora un po' di più. Eccoci qua, perfetto. Adesso non ci resta far altro che, se siamo soddisfatti, esportare la nostra animazione. E qui come si fa? Andiamo sulle impostazioni e andiamo su condividi. Possiamo condividere tutti quanti i layer oppure una sola immagine, quindi solamente un frame. Noi li vogliamo tutti quanti, abbiamo PDF, PNG, Animated GIF, Animated PNG. Io di solito vi esporto in formato MP4 perché è quello che mi soddisfa di più.
ci mostra nuovamente la nostra animazione, ce la fa rivedere per vedere se siamo soddisfatti, e qui possiamo comunque cambiare il numero di frame per secondo in caso in cui questi non ci soddisfino. Andiamo su esporta, in realtà è molto veloce, e il gioco è fatto. Detto ciò, io spero che questo video vi sia stato utile e fatemi sapere se anche voi usate questo metodo, se ne conoscete altri, quali applicazioni per iPad o anche non per iPad conoscete per fare animazioni. Quindi lasciatemi la vostra con un commento e ci vediamo presto. Ciao!